Oggi vi racconto la guerra dei Di Marco, una guerra tutta genovese. Per parlare senese è importante l'impostazione che deve essere sobria, rigida, arcigna, non si rie. Il senese deve dare brutte notizie, il nonno di bacio è morto, l'affigia della Maristella si è messa con il gabibbo, il Daniele ha 50 anni e l'ha scoperto con l'abolizio. Il raffinato professore di lingua genovese che avete visto si chiama Andrea Di Marco, è nato 51 anni fa a Bolzaneto, in via Bonghi, vicino al mercato, da papà Vittorio. Un papà con figli, con avi, con moglie, con muri, con amici, tutti rigorosamente genuani. Vittorio, il papà, aveva e ha ancora un fratello, Santino, che nove anni dopo ha anche lui il primo figlio, il primo figlio maschio, e che nome gli dà? Anche lui gli dà il nome di Andrea, quindi nasce un altro Andrea Di Marco. Ma stavolta c'è qualcosa sotto, perché stavolta Santino Di Marco, il papà, è completamente sandoriano, i suoi muri, i suoi amici, la famiglia, sono tutti sandoriani. Nasce una sottile linea di demarcazione che divide le famiglie. I due vanno entrambi da bambini allo stadio, naturalmente rigorosamente l'uno da una parte e l'uno dall'altra, fanno molti giochi e si buttano però per sfida, forse per sfida, nello stesso campo dello spettacolo. Andrea, il genuano, comincia a suonare la tromba, anzi il trombone nella banda di Bolzaneto, invece Andrea, il sandoriano, comincia ad impazzire per le canzoni e diventa un fan di Vasco Rossi. Oggi Andrea, il genuano, è un comico di livello nazionale, consacrato da Zelig e da Colorado Cafè, mentre Andrea, il sandoriano, è il leader, il cantante di una band genovese che si chiama Il Tropico del Blasco. Insomma, la guerra continua. Anzi, a dicembre, quando la Sampdoria era ultima in classifica, Andrea, il sandoriano, decide di sparare ad alto zero con i suoi cannoni e compone una canzone molto bella, Prendo e coro da te, tutta in onore della Sampdoria. Sentitela un po'. Quando vedete i colori, come il battito dei cuori, prendo e coro da te. Quando pomeriggio sarà quella magica atmosfera, prendo e coro da te. Tu sei sempre la più bella, dentro e fuori tutto brilla, prendo e coro da te. Quando canto da lassù, ed in cielo si fa blu, prendo e coro da te. Quando grido forza Doria, noi vogliamo la vittoria, prendo e coro da te. E si eccita per i suoi due grandi amori, che sono Vasco Rossi e la Samp. Le mie passioni sono Vasco e la Sampdoria. Quindi quando si entra allo stadio, è un po' come andare a un concerto. C'è l'emozione iniziale, quando non c'è nessuno, poi prima e prima si riempiono le gradinate, si riempie tutto, il bar, gli amici. E poi quando entri, secondo me, il cuore inizia a battere molto forte, perché è un'emozione forte da vivere ed è proprio la cosa più bella. È un po' come quando vedi una donna per la prima volta. Ma il professore, austero, gli risponde con una mitragnata. Chiama un plotone di fedelissimi, da Andrea Possa a Gianni Lastrico e spara anche lui i suoi cubi. Qualche giorno fa ho pubblicato sui social una canzone mia in genovese, Zena, anni 80. Alcuni amici, comici, musicisti, hanno deciso di regalarmi un pochino del loro tempo per arricchirla ed impreziosirla. Senti un po'. Chi serò a casa me, in Magun, a Guamaguanta, penso a Siena, a Cumale, bella inti anni 80. Le ha bella a me, si fè, agli amici, si fè, si fè. Ecco, nella storia però, si insinua una spia. E sentite cosa dice il professore. Lulli, fate i casi te, imperativi. Insomma, la guerra continua. Assolutamente. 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 Grazie a tutti